Allora ragazzi stiamo andando a Pinerola Porco Stiamo andando al negozio di vestiti Mi son portato un ragazzo con me Emergente Bella raga Sono Bareng Mi sa che l'abbiamo trovato Ah ecco Ok faccio anche te che l'abbiamo trovato Finchia ma dove cazzo è? E di qua forse Allora Mimetica Lei che l'esperto? No si Adesso andiamo a prendere i nostri amici Adoro questo bottone Allora ragazzi stiamo andando dai nostri amici Che ci aiuteranno appunto a fare il video del rap Non posso dire il problema Il secondo bacio stampo non mi è venuto dire Dai Allora stardo Siamo prima da sinistro e da destra Here we go let's go Do you feel me? Qua abbiamo kit di allargamento da sterrato Liberty walk Ma la cosa che è la future più importante Di questo fuoristrada Senza svitare nulla Allora così Così e poi Ah poltreno da campeggio E dietro rimane lo spazio Lo spazio per mettere test portiera Sentiamo il suono della qualità Adesso lo portiamo fuoristrada Aspetta Nico prendi il fucile In montaggio gli rimetti colpi sotto Che io una volta ho scannato L'unica volta che mi hai fatto provare la macchina a Anto Gli ero scannato al colletto da ubriaco E' come diceva Greg garage Fuoristrada ma è a farci il fuoristrada Dove cazzo voglio andare con l'X6 Oh no Ma l'avete fatto a noi sesterire Porca matto Perché la porta aperta? Eh sono pronto a lanciarmi No ragazzi ho paura Cazzo di ingegnere Ma qualcosa che non Ma è una porta strutturale per gli altri Però è scorticato eh Porco di Con la mano in tasca Allora ragazzi è successo un casino O ho imbossato il rav O ho imbossato il rav No calcio di ingegnere